All I want for Christmas is you You, baby Grazie mille Babbo Natale per averci salvato Veramente grazie mille Cioè eravamo in pericolo, veramente Ehm... Non ti dà fastidio Stavo per dire non ti dà fastidio Che Age of Life Spy stava nelle tue renne Ma adesso mi sa che è morto Age of Life Spy Stai bene? Auge Ah, mi son fatto malissimo Stai bene Age of Life Spy? Stai bene? Sì, stai bene Beh, la tua zampa è diventata una gallina adesso Però ok, meno male che stai bene Grazie Babbo Natale ancora Ok Age of Life Spy Andiamo a casa perché mi sa Cioè, guarda Babbo Natale ha decorato tutto È bellissimo Guarda che luci E mi sa che ci ha messo anche dei regali Voglio andare a vedere, voglio andare a vedere Regali Mi ha addobbato casa Ok, vieni, vieni Age of Life Spy Dobbiamo vedere se ci stanno i regali Tutti per me Questi sono Vai via Questi sono tutti per me No, via Via Age of Life È mio Questi sono tutti i miei regali Devo... Ok, dobbiamo andare a dire Grazie di nuovo a Babbo Natale Veramente Sono felicissimo È Natale In realtà è la vigilia di Natale Quando Babbo Natale viene Però è bellissimo Ok, andiamo, andiamo Grazie a Babbo Natale di nuovo Aio Ma che cacchio vuoi? Scusami Cosa? Missing Beef Boy Gaming Sarà uno scherzo di Beef Boy? È vero che Pennywise Però nella casa Aveva detto Che aveva preso Beef Boy Gaming Perché è così la casa? Perché è così? Missing Road Closet No, Beef Boy Gaming Era solo un ragazzo Però è solo stato per... Age of Life Fai calmo Calmo Stai Stai concentrato Calmo Ok Dobbiamo andare a cercare Beef Boy Gaming Ok Age of Life Non è la casa di It Perché sappiamo già Che Pennywise Lì ci sbrana Quindi meglio di no Però c'è un amico Si chiama Josh Andiamo Andiamo dal mio amico Andiamo dal mio amico Age of Life Ok Forse lui sa Che cosa succede Perché ha avuto Dei Forse lui sa Che cosa succede Perché ha avuto Delle esperienze Con Pennywise E lui Infatti Lui mi diceva Che c'era questo Pennywise Clown Che uccideva Tutto stanno Josh Ci sei a casa? Age of Life Spy? Age of Life Dove è Age of Life? Oh Una luce Super ipnotica La voglio tipo Quasi prendere Non riesco a prenderla Nemmeno adesso Non riesco a prendere Questa luce Porca miseria Oh Oh Ehi Ferma Ferma No Ferma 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 Aiuto Mi fa male la milza Aiuto Sì Ti prendo Ti prendo Oh no Le luci Oh mio dio Aspetta un attimo Che non riesco Oh dio Oh mi fa male la milza Dove cacchio scappi? No Sta andando nel cimitero Ma mi sembra Aspetta perché sta andando nel cimitero? Ho troppa paura Però quella è troppo ipnotica Non ce la faccio Devo andare a vedere Che cosa succede Ciao Ti prendo Ti prendo Alla fine l'ho presa però Age of Life Spy Reef Ma quando? Mi vieni Ok No Svanite qui Oh Io dio No Age of Life Spy Ok Prima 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 Gli zombie l'hanno ucciso Babbo Natale Non l'ha affatto In tempo Cioè Age of Life Spy è morto E Aspetta Il mio amico adesso è Pennywise Oh mio dio Che Che Cioè Gli zombie l'hanno ucciso E poi Non è mai respawnato E Porca miseria Porca miseria Ok Speriamo Ok Io non ho più la spada Non so dove ho messo la spada Non mi ricordo Cioè Oh mio dio Nella città Nella città Alla città Sì sì ma Ma aspetta Ma aspetta Aspetta forse non è morte Gio Alla città Aspetta Devo vedere Scary Ho visto qualcuno lì Scary Not scary Very scary Non è paura Per niente Ma che cazzo Aiuto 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 mi sa che ho fatto una cavolata Mi sa che ho fatto una cavolata Mi sa che ho fatto una cavolata Ciao